5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, sinistra 2, meno meno gira, in destra 2, meno meno gira, 50, 50, sinistra 2, meno meno gira, 50, sinistra 2, meno meno gira, 30, destra 4, in sinistra 3, 30, destra 4, in sinistra 3, per imposta destra 4 più, imposta destra 4 più, 10, destra 5, 10, destra 5, 10, destra 5, per attento a te, scusa, destra 2, meno meno gira, scusa, vai. Per sinistra 2, gira non chiuderla Questo mi sento, passo da morire 30, sinistra 4 taglia In destra 4, meno meno Va bene, destra 4, meno meno 50, sinistra 4, meno In attenta, attento, destra 3, meno meno sale Sinistra 4, meno In attenta, attento Destra 3, meno meno sale Attento, attento, destra 3, meno meno sale Attento, eh Destra 3, meno meno sale 80, 80 imposta Sinistra 4, più Imposta sinistra 4 più, per destra 5 Sinistra 4 più, sporca per destra 5 Inattento, attento, sinistra 3 meno meno Sinistra 3 meno meno 50 sul rail Destra 2 meno gira 50 sul rail, destra 2 meno gira Destra 2 meno gira 80 sul rail rosso Sinistra per destra 3 Sul rail rosso Sinistra per destra 3 Sinistra per destra 3 20 sinistra 6 in destra 4 20 sinistra 6 in destra 4 Sinistra 6 in destra 4 20 su staccionata, sinistra 3 meno sale Sinistra 3 meno sale 50 sul rail Sinistra 2 Sinistra 2 gira Sinistra 2 gira, per imposta Sinistra 2 gira Per imposta destra 3 meno meno gira Imposta destra 3 meno meno gira 50 sinistri In destra 2 meno meno gira 50 sinistri In destra 2 meno meno gira In destra 2 meno meno gira 30 sinistra 3 meno meno 30 sinistra 3 meno meno 30 sinistra 3 meno meno 50 a vista destra 5 per ritardo a sinistra 5 50 a vista Destra 5 per ritardo a sinistra 5 Sinistra 2 meno meno gira Sinistra 2 meno meno gira 30 Destra 2 meno meno gira 30 destra 2 meno meno gira Destra 2 meno meno gira In sinistra 6 In sinistra 6 20 sinistra 6 stai dentro 20 sinistra 6 stai dentro 20 destra 6 20 destra 6 50 imposta benissimo per a destra Dosso in sinistra 4 meno meno Dosso in sinistra 4 meno meno Sinistra 4 meno meno 30 sinistra 5 in attento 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 destra 3 meno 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 attento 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 destra 3 meno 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 100 scoppia accendo sinistro per sinistra 6 doppia 6 dentro accendo sinistro per sinistra 6 doppia 6 dentro sinistra 6 doppia 6 dentro 20 sinistra 4 meno 20 sinistra 4 meno 20 sinistra 4 meno 10 destra 5 10 destra 5 50 destra 5 taglia 50 destra 5 taglia 20 destra 5 in attento attento sinistra 4 attento sinistra 4 per destra 6 per destra 6 30 destra 5 sporca 10 in posto e stupido sinistra 6 20 destra 5 in sinistra 4 sporca in sinistra 4 sporca 50 su alberetti destra 4 lunga su alberetti destra 4 lunga in sinistra 5 in sinistra 5 in sinistra 4 sinistra 4 per destra 5 in sinistra 4 meno per destra 5 in sinistra 4 meno 20 attenzione attenzione destra in sinistra 2 meno giro destra in sinistra 2 meno gira destra in sinistra 2 meno gira 30 sinistra in imposta destra 3 30 sinistra in imposta destra 3 20 destra 2 meno meno 10 destra 3 in sinistra 3 meno 30 sul palo imposta bene destra 4 più 20 sinistra 2 meno gira 20 sinistra 2 meno gira 30 avvista sinistra 5 30 avvista sinistra 5 in ritardo destra 2 meno meno gira destra 2 meno meno gira in sinistra 6 taglia in sinistra 6 taglia 50 destra 4 per sinistra 3 sporca destra 4 per sinistra 3 sporca sinistra 3 sporca per destra 4 destra 4 in destra 5 in destra 5 20 attenzione attenzione sinistra 2 meno gira sinistra 2 meno gira per subito destra 2 meno meno gira 10 in posta destra 3 in sinistra 4 destra 3 in sinistra 4 20 destra 4 più 6 dentro 20 destra 4 più 6 dentro 10 attento destra 3 destra 3 in sinistra 3 non tagliare 10 destra 5 per sinistra 5 non tagliare in subito destra 4 meno meno per sinistra 3 meno per destra 4 meno meno 20 sinistra 4 sporca e subito 20 sinistra 4 sporca e subito destra 4 meno per sinistra 5 più sporca 10 sinistra 2 meno gira 20 destra 6 20 destra 6 10 sinistra 5 stai dentro per attento attento destra 3 meno meno attento attento destra 3 meno meno in destra 3 in destra 3 per sinistra 4 in destra 3 meno meno stai dentro destra 3 meno meno stai dentro sinistra 4 più sinistra 4 più 20 in posta destra 4 in sinistra 3 meno meno destra 4 in sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno 20, destra 5 meno In 4 sporca Destra 5 meno In 4 sporca Finita, vai